Allora Dietro l'albero Dietro l'albero Dietro l'albero Brava Passa giù Vai giù Vai che ci passi Vai Vai bravo Giù Ma proprio quasi sei meglio Eh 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 Per rendervi un po' la vita difficile È più difficile qua non lì È più difficile qua Giù Dai entri Dai Vai Va bene Lento Eh Devi andare più veloce Più veloce O la pianta ne la misuro tutte le volte bravo stiamo prendendo la pianta bisogna andare di là è meglio allora e dove lo trovi un cavallo che moto bravo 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 andiamo a fare il salto bravo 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 Grazie.